Sono dieci deputati del Partito Democratico che arrivano dalla Sicilia orientale, tra questi confermato il leader messinese Franco Antonio Genovese, la cui elezione terzo in lista non è mai stata in dubbio. A rappresentare il territorio anche Maria Tindara Gullo dal Comune di Patti. Ecco la lista completa. Flavia Piccolo-Nardelli, Giuseppe Berretta, Franco Antonio Genovese, Giuseppe Lauricella, Fausto Raciti, Giuseppe Zappulla, Maria Gaetana Greco, Luisella Albanella, Maria Tindara Gullo, Giovanni Burtone. Sinistra Ecologia e Libertà ottiene un seggio che spetterà a Laura Boldrini. L'altro alleato della coalizione di centrosinistra, il Centro Democratico, ha fatto scattare un eletto che è Bruno Tabacci, ma uno scorrimento della lista porterebbe in Parlamento un altro messinese, Carmelo Lomonte. Nel centrodestra il PDL ottiene l'elezione di sei deputati, Antonio Martino, Stefania Prestigiacomo, Giuseppe Castiglione, Antonio Minardo, Francesco Catanoso Genovese ed il messinese Vincenzo Garofalo che si conferma sfruttando l'ultimo posto utile. Nato nella città dello stretto anche Antonio Martino che però vive a Roma. L'Udicino, nonostante il fallimento della coalizione del presidente del Consiglio uscente, Mario Monti, conferma in Parlamento Gian Piero D'Alia. La lista con il nome del leader premia invece l'ex assessore regionale Andrea Vecchio. Il Movimento 5 Stelle sforna sette nuovi deputati, Giulia Grillo, Tommaso Currò, Maria Marzana, Maria Lucia Lorefice, Francesco Duva, Gianluca Rizzo, Alessio Villarosa. Tra questi messinesi sono Tommaso Currò, Francesco Duva e Alessio Villarosa.